Per costruire il tamburello vi basterà effettuare un piccolo solco sul coperchio e il fondo della scatolina dei formaggini. A questo punto potete incollarci una matita o dei bastoncini del gelato. Ora vi basterà fissare due tappi allo spago e chiuderlo all'interno della scatola. Per fissare ulteriormente il tamburello usate dei nastri adesiri colorati oppure incolate insieme alla scatola. È arrivato il momento di decorare il vostro tamburello. Buon divertimento e buon carnevale!